Sta facendo il giro del web un video impressionante del ponte crollato a Valdagno, il ponte dei Nori, in provincia di Vicenza. La furia del torrente Agno ha gonfiato dalle abbondanti piogge, ha travolto tutto con una potenza spaventosa. In tutta la regione del Veneto sono decine gli interventi effettuati dai vigili del fuoco nelle ultime ore per far fronte alle emergenze causate dal maltempo, che dalla giornata di mercoledì ha colpito duramente con forti raffiche di vento e precipitazioni intense. I disagi maggiori si registrano a causa del vento che ha soffiato fino a 70 km all'ora, provocando danni e allagamenti. Siamo in contatto con alcuni residenti che abitano a circa 300 metri dal ponte crollato. Uno di loro, con cui abbiamo parlato telefonicamente, ha 40 anni e ci ha riferito che a sua memoria non ha mai visto il fiume così gonfio d'acqua. Le immagini parlano chiaro, una piena violenta fuori da ogni parametro abituale. Il crollo del ponte rappresenta l'episodio più grave finora segnalato. La struttura non ha retto alla forza del torrente, mettendo in evidenza la fragilità delle infrastrutture di fronte a eventi meteorologici estremi. Puttana trotta, ma cosa? C'è il palo? Mamma, bisogna ramo sotto lì. Madonna, ti fa strapaura. Cioè io non ho mai visto, amore, una roba del genere, non l'ho mai vista. In 26 anni della mia vita, non l'ho mai vista. Neanche più 40 anni. Mamma, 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 mamma. Amore, ponte di Cornedo è al limite. Dragster Italjet, motori ad alta prestazione 125, 200 e 300 cc, telaio fuori dagli schemi con un carattere unico, una guida emozionante, fari full LED, un urban superbike di cui ti innamorerai. Vieni a vederlo da SD Auto, Chioggia, Viale Stazione 36.